La città di Sora, domenica 24 maggio, torna ad ospitare una delle manifestazioni più attese dall'intero territorio. L'ospedale scende in piazza, giunta alla sesta edizione. Il centro cittadino si trasformerà in un vero e proprio nosocomio a cielo aperto, con numerosi stand lungo tutto il corso Volci e all'interno i responsabili delle unità operative del Santissima Trinità e dello Spaziani, che erogheranno visite specialistiche gratuite ai cittadini del territorio. Si rinnova questa tradizione dell'ospedale in piazza, un'iniziativa bellissima. Quest'anno, da quanto ho seguito un po' l'organizzazione, mi sembra ancora più grande e ancora più ricca. Ci sono molte più specialità, il personale sia medico, infermieristico ha aderito con notevole gioia a questa iniziativa e speriamo appunto di rinnovare questa tradizione in maniera sicuramente più gioiosa da questo punto di vista. L'ospedale e gli operatori scendono in piazza e quindi vanno incontro alla gente e alle persone proprio perché sentono questo bisogno di venire incontro alla gente. Questa bella manifestazione, che è stata organizzata chiaramente dall'associazione dell'Ado, ha coinvolto quest'anno, oltre a quello che ha già detto il Presidente, 40 stand, ma sono stati soprattutto coinvolti anche professionisti dell'intera azienda dell'ASL di Frosinone. Arriveranno specialisti da Frosinone, dall'ospedale di Frosinone. Per fare un esempio, abbiamo coinvolto lo screening, abbiamo coinvolto il servizio di vaccinazione, abbiamo coinvolto gli otorini, e questo grazie anche al il supporto del direttore sanitario di Frosinone, il dottor Giampiero Fabbi. Quindi sarà un'edizione ricca non solo in termini numerici come numero di stand, ma anche come numero di professionisti e di professionalità. Quest'anno avrò l'onore di essere la madrina dell'evento L'Ospedale Scende in Piazza, che è arrivato ormai alla sesta edizione. E ogni anno l'Associazione dei Dipendenti Ospedalieri organizza con passione ed dedizione questo evento, che ogni anno si arricchisce e diventa sempre più coinvolgente anche per la popolazione e il territorio. Ci sarà il 22 maggio la presentazione di tutti i reparti da parte dei dirigenti medici, e il 24 maggio ci sarà la manifestazione a cui è invitata tutta la popolazione, sperando insomma che questo evento avvicini sempre di più l'ospedale al territorio e faccia conoscere quali sono le realtà che sono offerte ai cittadini, che molto spesso non sono appunto conosciute. L'iniziativa L'Ospedale Scende in Piazza è organizzata dall'Ado, Associazione Dipendenti Ospedalieri, presieduta da Pietro Marcelli, e patrocinata dall'ASL di Frosinone, dalla provincia e dal comune di Sora. Questa è la sesta edizione dell'Ospedale Scende in Piazza. È un evento che noi ci teniamo molto a questa manifestazione, perché è un evento unico nel suo genere, che diamo risposte importanti di prevenzione a tutta la cittadinanza, ma non solo a livello provinciale. Abbiamo avuto sempre prenotazioni da fuori province e fuori regione, e per noi questa è una vittoria importante anche per far conoscere il nostro ospedale. Noi siamo fieri ed orgogliosi di ripetere questa manifestazione nel salotto bello di Sora, quindi per noi, come ripeto, siamo contentissimi innanzitutto perché il sindaco come ogni anno ci ospita nel farlo qui nella città di Sora, e quindi per noi è un privilegio farlo qui, come ripeto, nel salotto di Sora, ed è per questo che volevo ringraziare il nostro sindaco Luca Di Stefano, volevo ringraziare il direttore generale, che anche lui ha sposato pienamente questo progetto, volevo ringraziare il nostro direttore dell'ospedale, il dottor Mario Fabbi, ma più che altro volevo ringraziare il direttivo dell'Ado, che veramente come ogni anno ha sposato immediatamente questa manifestazione. Questa manifestazione direi che è un qualcosa di utile ed importante
Perché? Perché noi offriamo un servizio gratuito. Per noi questa è una risposta importantissima, perché riusciamo a fare una prestazione, una prevenzione con dei risultati importanti come si fa ogni anno. Volevo solo aggiungere che quest'anno rispetto al primo anno era mia bravura rappresentare che sono circa 40 stand, quindi abbiamo fatto un lavoro enorme dietro le quinte, perché per organizzare questa manifestazione ci vogliono mesi e mesi, quindi ecco, siamo molto orgogliosi di tutto quello che abbiamo fatto, quindi ringrazio tutti ancora una volta. Quest'anno ho il ruolo di presentatrice, soprattutto all'evento del 22 di maggio, che si svolgerà la mattina nella sala consiliare, in cui tutti i reparti presenteranno le loro attività e funzioni all'interno dell'ospedale. Approfittiamo quindi per invitare tutti, in particolare la cittadinanza, i medici di base, i pediatri, a prendere parte numerosi a questo evento importante, soprattutto quello del 22, ripeto, che è importante per capire cosa facciamo noi in ospedale. Un'intera giornata dedicata alla prevenzione, che testimonia quanto sia importante garantire un'attività di screening alla popolazione, al servizio dei cittadini, molti dirigenti medici specialisti, oltre al personale infermieristico di supporto ed amministrativo. Sono arrivato da poco e devo dire comunque ho visto intorno a questa manifestazione tanto impegno e soprattutto tanto cuore, quindi effettivamente quello che ho percepito, e ripeto è la mia prima uscita pubblica, diciamo così, è sicuramente e avrà sicuramente un impatto. Siamo alla sesta edizione, quindi diciamo stiamo semplicemente confermando quello che già è successo, ma è sicuramente un momento fondamentale, perché il cittadino si trova a relazionarsi con le persone in un contesto diverso da quello che è l'ospedale, e quindi lo può fare in una maniera molto più rilassata, cosa che purtroppo nella quotidianità non sempre siamo in grado di garantire. Quindi sarà una festa gratuita di salute e soprattutto di screening, cosa che sempre di più in questo momento chiaramente è il focus su quello in cui i clinici si stanno sempre di più concentrando, cioè sullo screening e cercare di prendere e diagnosticare quelle che sono le patologie in fase iniziale. Noi saremo presenti con gli altri colleghi dell'ospedale il 24 maggio e porteremo le nostre specialità per farci conoscere anche dalla popolazione e quindi dalla cittadinanza sorana, e avvicinarci anche a quelle che sono le problematiche sia sanitarie che anche diciamo sociali della nostra cittadina. Le prestazioni sono erogate gratuitamente, ma è necessario prenotarsi nei giorni 14 e 15 maggio dalle ore 15 alle ore 17 e dai numeri che verranno indicati nei prossimi giorni sui social. Come lo scorso anno, anche quest'anno si ripete la sesta edizione dell'ospedale Scende in Piazza, domenica 24 maggio di 2026. Come lo scorso anno abbiamo predisposto delle giornate di apertura delle prenotazioni, e che sono il 14 e il 15 di maggio. In queste due giornate una fascia oraria dalle 15 alle 17 aperta, durante la quale l'utenza potrà prenotarsi per le visite specialistiche, per le consulenze e anche per alcune diagnostiche. Nei prossimi giorni sui social media e sui giornali locali troverete per ogni specialista il numero di telefono da contattare, e potete prenotare per 3 diverse fasce orarie della giornata del 24 di maggio. La prima fascia va dalle 8:30 alle 10, la seconda dalle 10 alle 11:30, la terza dalle 11:30 alle 13. Questo intanto perché così le persone si possono organizzare, l'utenza si può organizzare e venire comunque in orario più consono e più comodo, e soprattutto per evitare l'affollamento durante tutto il percorso, no? Delle consulenze e anche dall'uscita dal percorso. Ci raccomandiamo, no? Perché soprattutto per quanto riguarda le prenotazioni, ogni specialista avrà un numero di riferimento, la maggior parte di questi sono numeri privati, per cui si raccomanda all'utenza di prenotarsi in quelle giornate
giornate specifiche, quindi il 14 e il 15, in quell'orario, quindi non la mattina, non il pomeriggio, ma dalle 15 alle 17, e di prenotarsi chiaramente per la fascia d'oro più comoda. Siamo tutti felici per questo evento, chiaramente, sicuramente saremo tanti come lo scorso anno, auguriamo a tutti una buona visita e soprattutto che sia un esito favorevole.